Sembra proprio una reception Questa proprio è la di quelle. reception. Il nome del centro visita, Symvolum. Aspetta che è scritto, ora noi lo giriamo così i nostri telespettatori di Facebook lo vedono scritto giusto. Perfetto. E qua c'è un libro speciale, che è un libro che parla delle antiche fonti. Le antiche fonti sono tutte le informazioni antiche di cui parlano nel Belvedere. Prima il vecchio, Gaius Iulius Solinus è un altro storico che successivamente ha descritto, ha parlato del Belvedere. Fazzello è un altro che ha parlato pure del Belvedere intorno al 1500. Fazzello. Questa che si vedono, questi due alberi, è la storia del mito delle due fonti, è un mito antico greco. È legato a una dea, Demetra Core, anzi la dea, la madre della figlia. Core è legata alle acque salmastre, agli inferi, a quel pioppo nero, invece Demetra alle acque limpide e al pioppo bianco. Nel mito questo, nella scienza invece il pioppo bianco in realtà cresce nelle acque salmastre, però nel mito è così, lo abbiamo avuto rappresentato. Questi specchi rappresentano, siccome prima il vecchio, alcuni citandolo, parlavano del Belvedere come di una salina, dove il sale che si accumulava sulle sponde era tale che ci si poteva specchiare. Qua si inizia a parlare della scienza, dei cambiamenti del Belvedere, che è la tartaruga che ci accompagna nel tempo. Che tartaruga non perché vive 90 anni, 100 anni, ma perché la tartaruga è una specie che c'era ai tempi dei dinosauri, ma c'è anche oggi, quindi è una specie che non si estingue, che c'è sempre stata, quindi rappresenta il tempo. Questa è una macchina che i bambini possono guidare, quindi si divertono, e che fa vedere come i continenti si sono spostati nel globo terrestre, partendo da 250.000 anni a oggi, quindi i ragazzi possono, non solo i ragazzi, anche alla fine, per arrivare poi a 8 milioni di anni fa, che più o meno fa vedere che la Sicilia ha tre colori perché sono tre parti composte, quindi la Sicilia è importante perché è divisa in tre pezzi, che sono un pezzo di Alpi, un pezzo di Appennino e un pezzo d'Africa. I bambini, già abbiamo fatto delle prove anche per vedere l'effetto sui ragazzi, facciamo vedere la dimensione del Belvedere, della raffineria e del centro urbano. Poi tutte queste palline nere che si vedono sono i pozzi di petrolio. Ho capito. Quindi della piana, e sono posizionate proprio nel luogo dove sono, quindi anche per capire questi aspetti, come si vede sono tutti in un lato, dall'altro lato non ci sono. Da qui come si forma il Belvedere, dopo aver spiegato la sabbia, aver spiegato come si formano le dune, l'importanza. Chi è questo? La famosa piggina del Belvedere. Ho capito, cos'è una specie di guisina? Cos'è? C'era sempre nel mito è un serpente che si mangia gli uomini, no? Infatti è sempre stata a vedere. Allora noi l'abbiamo rappresentato come mito, chiaramente, non come scienza, però che schiaccia l'occhio, perché in realtà è anche simpatico. Ho capito. Qua sono con dei tematismi, sugli uccelli, insetti, altri animali, ma poi piante. Poi questo è sempre sul tema dell'acqua, no? Sul tema dell'acqua ci sono queste schede che si tirano fuori, ad esempio sul tema dell'acqua tiriamo fuori una cosa che riguarda Gela. Guarda caso, gli insetti. Questi sarebbero tipo ad esempio insetti del po', cioè come dire, nostrani. Sono tutti insetti o animali che sono facilmente pollo sultano. Questo si era estinto negli anni 50, adesso c'è di nuovo, sia nella piana che al Belvedere. Si stava per estinzere. No, si era estinto. E vabbè, come è che lo nasce? Li abbiamo portati dalla Spagna. E qua c'è l'oro nero di Gela. Nero che non è legato solo al petrolio in quanto raffineria, oppure è legato alla raffineria, ma è legato anche ai prodotti, cioè copertone, materiali. Sì, certo. Si abbassano queste colonne e diventa una saletta di proiezione. Ho capito. Uno schermo che scende. Diventano delle panche. Esatto. Delle panche. Visitatori speciali poi, quindi andiamo a inquietare i giovani. Ci vediamo su Facebook, poi ti targo, Esatto. Va bene? Andiamo a fare una passata. Ciao ragazzi. Qua già ci sono. Ciao ragazzi. Ciao. Ragazzi, non vi rubate niente, Non vi rubate niente, va bene?